Tutti i turisti non avranno la nostra roba. Sì, è ok. Ok, fatto, andiamo! Guarda che roba! Cattatore! Guardia! Non aprimi davvero i cucini! Cazzo, mi hanno preso! Merda! Sono ferita! Non mi ti cazzo, sto andando! Un cattatore, là! Fattuto, turista! Questi! Decisizuous! Oh! Bioli! Bebordiamo! È? Questa! Ho! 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 Grazie a tutti. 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 Morto! Morto! Boom! Fatto via! Grazie a tutti. Guarda che... Guarda che rolla! Guarda che rolla! Guarda che rolla! fatto fatto via a L'ho preso! Non si rialza più! Coprimi, devo rattopparmi. L'ho preso! Guarda che roba! Morto! Sono rimasti pochi i bastardi. Sono rimasti pochi i nostri spettatori. Vagabondo! Turista a terra! Nemico fottuto! Fatto! Guarda la scuola! Sei uno! Merda, devo fasciarmi! BANG! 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 BANG!